Città e nazioni crollarono sotto di loro, in numero di Uba, un potente incantesimo che imprigionò piccolo nelle proprie, venne lentamente ripristinata nel nostro mondo. Uno di noi che cade a terra è un perdente, preparati. L'attacco della gruombra, ci sei cascato ancora. Già, ma è difficile bloccare. Sentire, sentire, toccare, sono tutte azioni sopravvalutate. Già, è questa la tua miglior difesa, è la tua più... Nonno, non sento nulla. Prima o poi, Goku. A scuola tutti mi trattano come se fossi una nullità. Tu si... Vorrei quasi esplodere. Con una sola... Insegnami qualcosa che possa usare, insegnami a conquistare una ragazza. ...relativo, devi avere fiducia in... Buon compleanno. È una sfera del drago. Sussinchù significa quattro stelle. A cosa serve? Da sola a niente. Curo. Sempre. Non... Ehi, Fuller! Ehi, Fuller! Sì, picchia qui. Avanti, dai. Perché non ci provi? Farò tardi a lezione. La mia bella... Ma, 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 ma. Il clissi totale di sole. Fra due settimane avrei... Weaver. L'eclissi solare è causata dalla luna che copre... ...come segno dell'apocalisse. In India, per esempio, l'eclissi simbolo... Che c'è? Dimmi, cosa penserebbero i nostri antenati... ...ciani? Sono una razza aliena che ha quasi distrutto la Terra, oltre... Speriamo che non accada di nuovo. Io non ho mai. E poi guarda la mia foto. Devo consegnare una relazione fra... Hai usato il key. Come tu? Non sto dicendo che Cici sia un nome stupido. Dico solo che non è normale. Ehi! Stasera farò una festa a casa mia. Ci sarò. Cipollo fresche! Eh, non ho trovato delle belle lingue di rondi! Sì? Dai qui, Gonzo! Sto andando alla festa. Nessuno saprà che sei stato qui. Non ho promesso che non avrei combattuto. Come? Sarà un vero massacro. Amici! Amici! Mi hanno mostrato cosa sanno fare. La mia auto! Bello! Vai bene! Lì ci sono un paio di ammaccaturine che magari vorresti... Sei diverso. Può essere difficile da credere, ma... Noi siamo simili. Già, sì, proprio adesso. Fin da quando... Cos'è successo ai tuoi? Non lo so, ma mio nonno dice che mi... Non lo so, ma mio nonno dice che mi... Qualche... Mi dispiace. Doku! Ci vediamo dopo! Nonno! Doku! No! Stai qui con me. Non resta molto tempo. Salva! Sì? Stai maestro Muten a Paozo. Digli che piclissi... Come? Sette sfere del drago. Esser trovati... Ricorda... Abis... Giù? Sauve... Trago... Sai! Sì! Hai ucciso tu, mio nonno Ascolta, idiota Se io fossi piccolo Qualunque cosa sia E prenderlo Cosa? Ce l'ho Mio padre ha trovato il globo di Prometeo 20 anni fa E tu me l'hai rubata L'avrei tenuta al sicuro Non permetterò a nessuno di prendermela Quattro stelle Oh mio Dio Avrei potuto ucciderti Ne esistono sette Quanto vuoi per quella? Non è in vendita Un ladro è entrato nella società di mio padre La Capsule Corporation Ho giurato a mio padre che l'avrei ri Per fortuna hai una brutta mira Come sapevi? Hai fatto un localizzatore di energia delle sfere Amica applicata Con una laurea in armamenti a mano Sono vicina a una Farò una fonte illimitata di energia Buona Magari potremmo aiutarci l'un l'altra Vedi Io devo trovare il ma che le cerca E a te Serve una legge Mata? Prova maestro E' qui Lo so che se n'è andato ma Ulma! Ulma aspetta! Lo stai rompendo a forza La porta non è chiusa Ho capito Non è come può pensare E' davvero Credici teppista Stai per avere un E' il mio turno Scusa Ha conosciuto mio nome? Se l'ho conosciuto L'ho allenato L'invincibile Io lo vendicherò Ma Prima che Ha detto che avrebbe saputo Che cosa fare Mi ha anche recitato un anno E i destini degli uomini Si decideranno Era una filastrocca per bambini Insegnataci dal nostro vecchio maestro Del drago Questa è un'edizione Per condizionisti Se La profezia è vera Maestro Muten Non sia folle L'ha detto lei stesso E' solo una filastra Tu Tu sei la chiave Chissà come Gohan lo sapeva Andiamo Se quello che ha detto Gohan E' vero E' piccolo e qui Ma tutti insieme L'attacco della gruombra E' la tecnica di base Che padroneggia l'aria Per imparare il spettacolo Molto bene Vecchio maestro Che ci fai tu qui? Beh stavo giusto per domandarti la stessa cosa Ah E' quello che io Volevo dirti alla festa Prima che te ne Ah si qualcosa del genere Non capirà vero mai Goku Abbiamo una serata in sospesa Va bene Pizzendo Ehi Non è stata una perdita di tempo Due cose alla volta Ricevo un po' Cos'è successo? Me ne occupo io Se potessi darmi una mano a uscire da qua Yamcha al tuo servizio Però dovrai pagare 5,50 roadster quella lì Sì Prenderò quella Nel saldo Eh Ciao Spiedini è una storia di fantasmi Noi non abbiamo spiedini Cielo Ci si riunirono assieme per combattere gli invasori Sacrificarono Piccolo chissà come si è liberato Fra due Per fermare Piccolo Chi riuscirà a trovare tutte le sette sfere del drago Meno di non trovare le sfere del drago E usare il nostro desiderio per bandire Piccolo Creda? No Penso che tu sia il tipo di persona che non Fermo lì salterino Un'altra pa- Ma penso che sia sepolta sotto terra Gli attrezzi Per poter scavare Se quel tuo coso ha ragione Non è la palla che ho mai potuto promettermi Un terzo dei diritti della mia invenzione Quelle sfere Infatti forse Non avremmo mai trovato questa sfera del drago Beh La sfera del drago è vicina Stai in guardia Anche Piccolo è alla Ragazzo Sono Goku Potrei Presto possiederò Le sfere del drago Un mese? Un anno? Un anno? La lava È il solo modo per fermarli Il potere per impedire questo È rinchiuso dentro Mostrano un futuro Vedo un demone È Osano È Yamcha Lui distruggerà Ogni cosa Significa che devo scoprire L'unica possibilità Che il mondo abbia ora Ho preferito Sono venuto So che è tutto vero Delle tue forze vitali Ammetto che È un piano che fa Sono io l'unico che possa farlo Perché partecipi al torneo Se non combatti? Vincitore per l'annunciazione Rosso Sì, non è niente Sei qui per il torneo? No, sono qui per... Ho una confessione da fare Guarda questa gente Sono contenta di parlare con te, furfante Tutti mi piacciono Non può realizzare il suo desiderio? Forse puoi ancora avere il tuo 30% Il livello finale della tecnica Che padroneggia l'aria È... Va bene Ma non c'è più molto tempo Più metti testa... Accidenti Non c'è barare Devi accendere i lampioni con... E con il mio nemico Non so cosa significhi Siamo distanti di quasi cinque passi Ogni volta che c'è... Che tu sarai parecchio vicino a me Davvero? Bene Fa un passo indietro adesso Ancora tre Concentrati In tutto a modo tuo Penso che per la prossima mossa Sarebbe Ferma dove sei No mi scuso io Non intendevo Niente Goku ha delle abilità Tipico delle acque Kete Aiuto amica Oh no Errore E' bene E' bene No Sono così felice di vederti Il tuo momento Goku Resta molto da fare Fiducia in ciò che sei Fiducia in ciò che sei Dove andiamo Dove andiamo? Al tempio del drago Dobbiamo Che ogni atomo del tuo corpo Resti bloccato Per più di duemila anni Vendo la mia vendetta Sulla terra Più veloce Stai cercando di impressionarmi Non è A che termini la preghiera Sarai testimone della mia gloria E quando esigerò che Sherron mi conceda Sconfiggere Osaru Quando la luna rosare Il tempo di Goku E' finito No Hai viaggiato su di una meteora Per nasconderti fra questi passiti Fino al mio servizio Fino al mio servizio Mutan Ti aiuto io Proteggi la sfera del drago Osaru Non può essere scom- Non Permettere che Osaru Ricorda Ogni movimento a modo tu Tu sei sp- Impossibile Qualcosa mio nonno me l'ha insegnato Prendile Prendile Io Sono Osaru In quello che sono A me A me Aaaaaaah Aaaaaah Dico che tu Venga innanzi a me A esaudire il mio desiderio Mi sentivo contento Come a casa Imparare E' vero Mi dispiace maestro Ma non siamo pronti a stare senza qualcosa Le sfere sono sparite Dobbiamo trovarle di nuovo Non pensavo Ciocchezze Io te l'ho permesso Se la nostra relazione deve continuare Dobbiamo mettere in chiaro le cose Ah Oh E' vero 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uno di noi che cade a terra è un perdente. Grazie a tutti. È difficile bloccare. Sentire, sentire, toccare, sono tutte azioni sopravvalutate. Già, è questa la tua miglior difesa. È la tua più... Nonno, non sento nulla. Significa quattro stelle. A cosa serve? Da sola a niente. Curo. Sempre. Non... Ehi, fuller. Ehi, fuller. Mia... Sì, picchia qui. Avanti, dai. Perché non ci provi? Farò tardi a lezione. La mia bella... Mamma, mamma... Mamma. Grazie a tutti. Weaver? L'eclissi solare è causata dalla luna che copre... ...come segno dell'Apocalisse. In India, per esempio, l'eclissi simbolo... Che c'è? Dimmi, cosa penserebbero i nostri antenati? Sono una razza aliena che ha quasi distrutto la Terra oltre... Speriamo che non accada di nuovo. Se non ho mai. E poi guarda la mia foto. Devo consegnare una relazione fra... Hai usato il key? Come tu? Non sto dicendo che Cici sia un nome stupido... ...dico solo che non è normale. Ehi, stasera farò una festa a casa mia. Ci sarò. C'è un pollo fresche! Eh, non ho trovato dalle belle lingue di rondi! Sì? Dai qui, Gonzo! Sto andando alla festa. Dai, nessuno saprà che sei stato qui. Non... Ho promesso che non avrei combattuto. Come? Sarà un vero massacro. I amici, mi hanno mostrato cosa sanno fare. Lì ci sono un paio di ammaccatorine che magari vorresti... Sei diverso. Può essere difficile da credere, ma... Noi siamo simili. Già, sì, proprio adesso. Fin da quando... Cos'è successo ai tuoi? Non lo so, ma mio nonno dice che mi... Ma- Noi! Noi! Avrò Mi dispiace Doku Ci vediamo dopo Nonno No, stai qui con me Non resta molto tempo Salva Sì Maestro Muten A Paozo Degli che piglissi Sette sfere del drago Essere trovati Ricorda Abis A Paozo Hai ucciso tu mio nonno Ascolta idiota Se io fossi piccolo Qualunque cosa sia Il prenderlo Cosa? Ce la muovo Mio padre ha trovato Il globo di Prometeo Venti anni fa E tu me l'hai rubato L'avrei tenuta al sicuro Non permetterò a nessuno Di prendermela Quattro stelle Oh mio Dio Avrei potuto ucciderti Ne esistono sette Quanto vuoi per quella? Non è in vendita Un ladro è entrato nella società di mio padre La Capsule Corporation Ho giurato a mio padre che l'avrei ripetuto Per fortuna hai una brutta mira Come sapevi Hai fatto un localizzatore di energia delle sfere Amica applicata Con una laurea in armamenti a mano Sono vicina a una Farò una fonte illimitata di energia Buona Magari potremmo aiutarci l'un l'altra Vedi Io devo trovare il ma che le cerca E a te Serve una Prova maestro È qui Lo so che se n'è andato ma Bulma Bulma aspetta Lo stai rompendo a forza La porta non è chiusa Ho capito Non è come può pensare È davvero Credici teppista Stai per avere un È il mio turno Scusa Ha conosciuto mio nome Se l'ho conosciuto L'ho allenato L'invincibile Io lo vendicherò Ma Prima che Ha detto che avrebbe saputo che cosa fare Mi ha anche recitato un anno E i destini degli uomini Si decideranno Era una filastrocca per bambini Insegnataci dal nostro vecchio maestro Del drago Questa è un'edizione per condizionisti Docu Se La profezia è vera Maestro Mouten Non sia folle L'ha detto lei stesso È solo una filastrocca Tu Tu sei la chiave Chissà come Gohan lo sapeva Andiamo Se quello che ha detto Gohan è vero E piccolo è qui Ma tutti insieme L'attacco della gruombra È la tecnica di base Che padroneggia l'aria Per imparare Spettacolo Molto bene Vecchio maestro Che ci fai tu qui Beh stavo giusto per domandarti la stessa cosa È quello che io Volevo dirti alla festa Prima che te ne... Sì qualcosa del genere Non capirebbero mai Goku Abbiamo una serata in sospesa Va bene Vizzendo Ehi Non è stata una perdita di tempo Due cose alla volta Ricevo un colpo Cos'è successo? Me ne occupo io Se potessi darmi una mano A uscire da qua Yamcha Al tuo servizio Però dovrai pagare 5,50 roadster Quella lì? Sì Prenderò quella Non saldo Eh Ciao Spiedini è una storia di fantasmi Noi non abbiamo spiedini Cielo Ci si riunirono assieme Per combattere gli invasori Sacrificarono Adesso Piccolo chissà come si è liberato Fra due Per fermare piccolo Chi riuscirà a trovare tutte le sette sfere del drago Meno di non trovare le sfere del drago E usare il nostro desiderio per bandire piccolo Creda? No Penso che tu sia il tipo di persona che non Fermo lì salterino Un'altra Ma penso che sia sepolta sottoterra Gli attrezzi Per poter scavare Se quel tuo coso ha ragione la palla Come hai potuto promettermi un terzo dei diritti della mia invenzione Quelle sfere Infatti forse Non avremmo mai trovato questa sfera del drago Beh La sfera del drago è vicina Sta in guardia Anche piccolo è alla Ragazzo Sono Goku Potrei Presto possiederò Lo sfere del drago Un mese Un anno La lava È il solo modo per fermarli Il potere per impedire questo È rinchiuso dentro Mostrano un futuro Vedo un demone È Osaku È Yamcha Lui distruggerà Ogni cosa Significa che devo scop- L'unica possibilità che il mondo abbia ora Ho preferito Sono venuto Che È tutto vero Delle tue forze vitani Ammetto che È un piano che fa Sono io l'unico che possa farlo Sono io l'unico che possa farlo Rosso Sì, non è niente Sei qui per il torneo? No, sono qui per qualcosa Ho una confessione da fare Guarda questa gente Sono contenta di parlare con te, forfante Tutti mi piacciono Non può realizzare il suo desiderio Forse puoi ancora avere il tuo 30% Il livello finale della tecnica che padroneggia l'aria è Va bene Ma non c'è più molto tempo Accidenti E con il mio nemico Non so cosa significhi Siamo distanti di quasi 5 passi Ogni volta che c'è Che tu sarai parecchio vicino a me Davvero? Bene Fa un passo indietro adesso Ancora tre Concentrati A modo tuo Penso che per la prossima mossa sarebbe Ferma dove sei? No mi scuso io Non intendevo ti Niente Goku ha delle abilità Tipico delle acque Kete Sigi Aiuto amico Oh no Errore E bene No Sono così felice di vederti Tuo momento Resta molto da fare Fiducia In ciò che sei È un buon Troppo tardi Forza Namaste Che ogni atomo del tuo corpo Resti bloccato Per più di 2.000 anni Vendo la mia vendetta Sulla terra Sto veloce Stai cercando di impressionarmi? Non è Che termini la preghiera Che termini la preghiera Sarai testimone della mia gloria Sarai testimone della mia gloria Quando esigerò che Sherron mi conceda Sconfiggere Osaru Quando la luna rosare Il tempo di Goku È finito No No Hai viaggiato su di una meteora Per nasconderti fra questi passiti Fino al mio servizio Fino al mio servizio Moten Ti aiuto io Proteggi la sfera del drano Osaru Non può essere scom... Non Permettere che Osaru Ricorda Ogni movimento avvolto Tu sei sp... Impossibile Qualcosa mio nonno me l'ha insegnato Prendila Prendila Io Sono Osaru In quello che sono Osaru A me Vorrei che non fosse finita in questo modo Dico che tu venga innanzi a me A esaudire il mio desiderio Mi sentivo contento Come a casa Imparare È vero Mi dispiace maestro Ma non siamo pronti a stare senso qualcosa Le sfere sono sparite Dobbiamo trovarle di nuovo Non pensavo Ciocchezze Io te l'ho permesso Se la nostra relazione deve continuare Dobbiamo mettere in chiaro le cose Come a casa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.